vogliamo dedicare questo pezzo ai viaggiatori clandestini e a tutta quella gente che dà la colpa di tutti i nostri problemi solo ed esclusivamente agli immigrati. Vai. Con ascio scuro, a matula che si fa lanterna. Così dicevano gli antichi siciliani. Chi stu potremmo dire di migliaia e migliaia di cristiani che lasciano la terra madre per venire in te nostre nazioni. Ogni sperano di trovare cu sapi quali ricchezza e quali benessere. Partono sopra dei barconi, cercando di campare in te un mondo nuovo, ma quasi sempre trovano un mondo più tinto di chi che lassaro, chino di lascia infami e truffatori, che sopra la disgrazia ci buscano i denari. Tutta sta coppolazza di cielo viaggia, i stiddi che lo guardano lontano, o mare che ogni tanto sputaraggia, porta un barcone verso un mondo umano. Chi stucci disse leggio lo suo amico, quando ce ne parrao telefonando. Ascolta buono chiddo che ti dico, fatta a balici che ti stai aspettando, ma iddo non lo sa punne che arriva, o povero picciotto in ausarazza. E intanto con pazienza ti intrastiva, se bagno con la corpa di scumazza, è un mare che comincia a cavaddiare, e quando trova un picciolo portoso, a leggio sape penetrare, pecchinente è perfettamente chiuso, pecchinente è perfettamente chiuso. Che mondo è chi stonne noi campamo, davvero umano, chiudo terzo mondo. Non per sopravvivenza noi immazziamo, ma per fottero prossimo un tofonno. E idde che ne sanno meschinetti, abituati a morire di fame. Ci pare che cassemo lacrime belle e non lace schifose, lace infame. E passano li mari giù pesanti, stipati come noce in te coffoni. Sono a migliara, sono proprio tanti, inseccata a forza di intrali barconi, inseccata a forza di intrali barconi. Dopo un'ottata e giorni lungo viaggio, arrivano un terrine sta nazione. Unni pensano che cristiano è saggio, cu portafoglio pieno di milioni. O primo scoglio sono i malanceni, chi sopra digri fanno ranna affari. Ci viene meglio che su clandestini, con lo ricatto li possono sfruttare. Tutti i misteri sti meschini fanno, pagati come fossero gli schiavi. E ancora oggi resta forte un danno, come fossimo tempo di soavi. Con ascio scuro a matola ci prova a farsi lanterna e avere luce. Un suo destino cerca e poi lo trova, e poi dolore ci fa fare voci. Ma noi che ne sentiamo intelligenti, civilizzate sotto Vaticano, cattolici lo faro diligenti, forti studiosi e diritto romano. Noi che facciamo per salvare un mondo, niente di niente, anzi danno forti, e chi di meschinetti schiave sono, e noi pronti a darci la morte, e noi pronti a darci la morte.